Tramonto La sera a colori Guardi il cielo mentre verso l'orizzonte cadi Osservi i raggi del sole Deboli e fiochi pallare Con gli occhi pesanti rallenti Così stanco Ma desideroso Di godere ancora della tua luce Appena la luna vedi avvicinarsi Sotto un letto di nubi Di porpora tinte muori Giaci nel canto degli uccelli Che volano ai loro niti Intimoriti da colei che ti segue Ma addormento consapevole Che ti rivedrò E che la mia pelle Nuovamente sfiorerai Che ti rivedrò Che ti rivedrò Che ti rivedrò Che ti rivedrò Che ti rivedrò